hey yo what's good everyone mamma mia ci siamo ci siamo ci siamo ci siamo un altro ottavo di finale di questo mike scrauso v mamma mia pazzesco pazzesco raga dreamer versus palo versus paride dio mio che livello che livello vabbè smetto di parlare andiamo subito a spaccarci tu sei noti no tu sei uno scrauso mh mh ma come gatto parli sinonimo vivente io tra le leggende al microfono da sempre mi sembri uno da vomito ed incoerente piacere lo ammazzo sul microfono come sempre mamma mia driver che bestia che porto a rai da pallo rap sto durante vino come stongo non muoveva drink sto che stanche stanche stanco dice foto thruster in dicempo io non capisco un altro genere come un transgender non ho capito cosa ha detto questo rapper io ho detto che era un sinonimo vivente ti hanno dato l'inier non il microfono vincente ma di cosa cazzo stai parlando sotto al palco l'hai capito che sei morto e titolato ogni volta che a cassino affronto un napoletano mi sembra di rivedere pingu sottotitolato vittore hai piacere pautata ti è p sinful ma e ha eaten divino calentità vi ricordate quelli della rai alle olimpiadi di nuoto che hanno cacciato ma Questi qua sono veramente bravi, però Vallo e Octavio e Lo Scrauto sono tutti uguali. Sono tutti uguali, sono come un cecchino fra stonconminso e maiali, fallo rabbuflato ma non so clave, atti a disdifinghe, potigliette, tengo pugnelle, cinghiale. Mi dispiace questo concoglione, perché della fea si crede il migliore. Io sono Giotto, rispetto alla tua generazione, perché sono un buon uso per dare un tocco di colore. Tu sei Giotto, non sei un leone che salta nel cerchio di fuoco, rimerezzi le gambe ad aprile, a Napoli avete inventato la pizza e pure al maschile. Oh, la pizza al maschile, il pizzo, oh mio Dio, no, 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 questa la capisci dopo, questa la capisci dopo. Mamma mia. Oh, la mia stupenda, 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 ha ucciso tutti, ha ucciso tutti. Non mi interessa fra caccia e soprannomi e fallo rabbuflato, non piaccia ai ragazzi fuori. Io come sono, fra non sono duggiotto, chi stanno a cerchi è freestyle e certi perfetto fuori. Se mi spidi questo qua non ha le palle, perché è un coglione e non è gigante. Ha detto aprire, li vengo ad aprire le gambe, è così stupido che ha chiesto il pizzo e ne sia passata le mutande. Uno, sclauso. Ehm. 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 cavallo di battaglia oh mamma mia grande non ho capito quella di Johnny Marsiglia che non c'è gara me l'ha spiegata me l'ha spiegata me l'ha spiegata in mezzo di merda e ti porto fortuna rispetto per Shane mamma mia driver mamma mia driver dio mio dio mio finita basta basta Ha dilagato Dreamer Paride c'è stato Ne ha sbagliata una Fortissimo Però Dreamer è ancora dei migliori Ancora a quel livello da arrivarci Mamma mia Mamma mia Puttana io che sfida Certo che sono loro Irene Rumovica Le veline Vediamo Radia Ma fatemi sapere quando è che caricano la prossima Mi pare che stanno caricando una ogni due giorni Mamma mia Più tardi vi porto anche la reaction Della finale del Fight Club che non avevo ancora fatto Quindi iscrivetevi al canale se ancora non l'avete fatto Lasciate il like ai video E ci vediamo alla prossima reaction Ciao